Siamo con Elda Bernardi, delegata al sociale per il comune di Pieve di Soligo. Oggi un'iniziativa con il welfare al centro della discussione, un importante esempio di sinergia tra pubblico e privato. Noi come amministrazione comunale abbiamo deciso di collaborare con questa società, questa UNICEF, che ha presentato un progetto effettivamente molto complesso, per così dire, ma molto ambizioso anche nel suo genere, ambizioso proprio per il fatto che dà una concretezza alle risposte delle problematicità della famiglia, in particolare delle famiglie di lavoratori che in questo territorio lavorano, danno il loro contributo nelle aziende, ma che si trovano anche a dover affrontare tante volte difficoltà da un punto di vista, ad esempio, con i minori o anche con situazioni di fragilità, vedi anziani, vedi anche forme appunto di handicap, situazioni di handicap. Questa risposta, che è appunto una risposta concreta, parte proprio da un questionario, quindi da un'analisi capillare di queste situazioni per poi portarle chiaramente a quello che è un welfare nobile, cioè a una risposta adeguata a questi bisogni. Ecco che l'amministrazione in questo si riconosce e può effettivamente contribuire per quegli step di attività che concernono appunto a questo progetto e con la quale ci stiamo impegnando. Grazie. Prego.